Orgoglio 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 Figlio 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 Medico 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 Fiore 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 Paura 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 Scusa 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 Calzini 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 Spalla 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 Bene Bene Dare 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 Orgoglio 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 Figlio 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 Medico Medico Scusa Fiori Flare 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 paura paura scusa scusa calzini calzini spalla spalla bene bene dare dare braccio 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 arrendere arrendere il petto il petto il petto il petto tempo meteorologico tempo meteorologico tempo meteorologico tempo meteorologico Coraggioso Cucinare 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 Topo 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 Sedia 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 Ponte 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 Prima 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 Braccio Braccio Rendere Rendere Il petto Il petto Tempo Tempo Meteorologico Tempo Meteorologico Coraggioso Coraggioso Cucinare Lumantico Cucinare Tocco Cucinare Tocco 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 Sedia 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 Ponte Pod Ponte Prima. Prima. Trova. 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 Invitare. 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 Orso. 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 Arrabbiato. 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 Sedersi. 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 Arretrato. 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 Tenere. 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 Ginocchio. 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 Aspro. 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 Alto. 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 Trova. Trova. Invitare. Invitare. Orso. Orso. Arrabbiato. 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 Sedersi. Sedersi. Arretrato. Arretrato. Tenere. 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 Ginocchio. Ginocchio. Aspro. Aspro. Alto. Alto. Uovo. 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 Viola. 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 Cucina. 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 Colpire. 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 Animale. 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 animale zucchero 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 autunno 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 uso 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 pagare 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 presente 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 uovo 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 colpire colpire animale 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 traffico zucchero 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 Pagare. Presente. Presente. Catturare. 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 Pantaloni. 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 Orecchio. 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 Lode. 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 padre grazie verdura foresta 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 indossare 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 porta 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 catturare catturare pantaloni pantaloni orecchio orecchio lode lode padre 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 grazie grazie verdura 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 foresta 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 calcio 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 ho po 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 marrone marrone contanti contanti punto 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 corpo corpo lungo lungo zio zio viso viso calcio calcio il giro il giro bocca marrone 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 contanti contanti punti punto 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 corpo corpo lungo lungo zio zio viso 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 camicia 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 post conservare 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 Bicicletta Pesce Pesce Giacca Modificare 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 Piccolo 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 Vivere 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 Vivo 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 Passaggio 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 Camicia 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 Conservare Conservare Bicicletta Vicicletta Piccolo Cicola Pesce Pezzi Piccolo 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 il Lumione Pesce Piccolo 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 vivere vivo vivo tirare parlare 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 scrivi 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 vendere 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 magro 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 uccidere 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 eroe eroe rompere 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 nonna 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 taglio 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 tirare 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 parlare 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 nonna nonna cobri nato nonna nonna uccidere eroe rompere nonna nonna taglio taglio palestra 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 tesoro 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 piatto piatto memoria memoria marmellata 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 nero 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 male nero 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 Male Friggere Friggere Sporco Sporco Segreto Segreto Molto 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 Disegnare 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 Piace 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 Mela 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 Muta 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 Pompiere Difficile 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 Mnuboloso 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 Bagnato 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 Molto Molto Disegnare Piace Piace Mela Mela Affamato Affamato Mucca Mucca Pompiere Pompiere Difficile Difficile Nuvoloso Nuvoloso Bagnato Bagnato Morire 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 Fumo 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 Zia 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 Caccia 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 Borsa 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 Pompiere Spingere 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 prigione morire morire prendere in prestito prendere in prestito fumo fumo dietro a dietro a zia zia caccia caccia borsa borsa avere avere spingere spingere prigione prigione amico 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 attraverso costa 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 dado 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 pelle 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 Dipingere Chiaro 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 Spazzola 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 Mettere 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 Lieto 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 Amico Amico Attraverso Attraverso Costa Costa Dado Dado Pelle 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 Dipingere Dipingere Chiaro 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 Spazzola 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 Mettere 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 Lieto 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 Solo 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 Polizia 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 Partire Dopo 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 Sorriso, sorridere Sorriso, sorridere Sorriso, sorridere Sorriso, sorridere Gatto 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 Ottenere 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 Cura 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 Cantare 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 sposare solo poliziotto partire dopo sorriso sorridere sorriso sorridere gatto ottenere ottenere cura cura cantare cantare sposare sposare gli sport e-sport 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 correre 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 crescere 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 latte latte debole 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 torre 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 asciutto asciutto posta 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 torre saltare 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 piscina e-sport Latte Debole Debole Torre Torre Asciutto Asciutto Posta Posta Triste Triste Saltare Saltare Malato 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 Capra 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 Veloce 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 Aiuto Dentista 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 Umano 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 Bere Dai un'occhiata Dai un'occhiata Dai un'occhiata Dai un'occhiata Coniglio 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 Sangue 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 Malato Malato Capra Capra Veloce Veloce Aiuto Aiuto Dentista Dentista Umano Umano Coniglio Coniglio Sangue Sangue Ufficiale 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 Barbiere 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 Imparare imparare chiamata selvaggio godere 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 forchetta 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 grigio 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 Valle Destra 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 Appena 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 Presto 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 Su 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 Guidare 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 Esame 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 Immagine Giardino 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 I Have Mostrare. Destra. Destra. Appena. Appena. Presto. Presto. Su. Su. Guidare. Guidare. Esame. Esame. Immagine. Immagine. Giardino. Giardino. Bisogno. Bisogno. Mostrare. Mostrare. Insieme. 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 Risposta. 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 Contro. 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 Inviare. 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 Elefante. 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 Lento. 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 Cena. cena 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 vecchio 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 paghimento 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 genitori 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 Insieme Insieme Risposta Risposta Contro Contro Inviare Inviare Elefante Elefante Lento Lento Cena Cena Vecchio Vecchio Pavimento Pavimento Genitori Genitori Riposo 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 Aspettare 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 Guardia Guardia Cavallo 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 Pepe Naso Naso Pregare Pregare Maiale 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 Pazzo Pazzo Perdere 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 Riposo Riposo Aspettare Aspettare Guardia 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 Cavallo Cavallo Pepe Pepe Naso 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 Pregare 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 Maiale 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 Pazzo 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 Lezione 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 Pollo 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 Blu Pollo Pollo Prima colazione Prima colazione Prima colazione Prima colazione Odiare Acquistare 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 Fermare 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 Interruttore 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 Lezione Lezione Pollo Pollo Ridere Bollire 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 Blu Prima colazione Prima colazione Prima colazione Odiare Odiare Acquistare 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 Passo. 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 Visita. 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 Capire. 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 Restare. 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 Leggere. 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 Gonna. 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 Copia. Copia. Coppia. Coppia. Manzo. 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 Occhio. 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 Notare. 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 Passo. Passo. Visita. Visita. Capire. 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 Restare. Restare. Leggere. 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 Gonna. Gonna. Coppia. Coppia. Manzo. Manzo. Occhio. Occhio. Notare. Notare. Femmina. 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 Fresco. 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 Pasto. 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 Menzogna. Menzogna. Menzogna Menzogna Matita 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 Squillare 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 Adesso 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 Aquila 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 Stivali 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 Femmina Femmina Fresco Fresco Pasto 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 Menzogna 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 Matita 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 Squillare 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 Adesso Adesso Aquila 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 Stivali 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 Gesso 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 Contare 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 Vedere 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 BOMBA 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 PRANZO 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 CALDO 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 INFERMIERA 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 aereo raccogliere raccogliere dito del piede gesso gesso contare contare vedere bomba bomba pranzo caldo caldo infermiera infermiera aereo aereo raccogliere raccogliere dito del piede dito del piede dito del piede povero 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 diametro prendere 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 ascolta pane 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 scrivania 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 votazione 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 Dolce Libro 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 Hanatra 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 Viaggio Viaggio Povero Povero Prendere Prendere Ascolta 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 Pane Pane Scrivania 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 Votazione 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 Libro Libro Hanatra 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 Maiale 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 Colore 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 Vito Dito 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 Pensare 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 Mossa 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 Volare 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 Pulito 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 Osso. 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 Chiedere. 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 Aula. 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 Maiale. Maiale. Colore. Colore. Dito. Dito. Pensare. Pensare. Mossa. Mossa. Volare. Volare. Pulito. Pulito. Osso. Osso. Chiedere. Chiedere. Aula. Aula Zanziara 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 Patata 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 Nel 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 Pollice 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 Spiacente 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 Buco Punto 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 Giovane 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 Dormire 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 Guarda Guarda Zanziara Zanziara Patata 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 Nel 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 pollice spiacente buco punto giovane dormire dormire guarda guarda muscolo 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 caramella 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 lavaggio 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 serratura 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 facile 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 leone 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 giocare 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 gomito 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 grande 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 muscolo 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 caramella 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 lavaggio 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 serratura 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 facile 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 leone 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 giocare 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 gomito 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 grande serpente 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 ventoso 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 tutti e due riso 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 nanna nanna in giro in giro in giro in giro amore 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 mangiare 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 serpente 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 ventoso ventoso mangiare tutti e due tutti e due tutti e due riso riso fabbrica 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 nonno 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 cibo cibo In giro In giro Amore Amore Mangiare Mangiare Figlia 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 Famiglia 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 mano abiti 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 indietro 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 sognare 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 vittoria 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 coltello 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 giallo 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 piangere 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 figlia figlia famiglia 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 mano mano abiti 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 indietro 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 sognare sognare vittoria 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 Piangere Scarpe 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 Acqua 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 Pieno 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 Insegnante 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 Giù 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 Sfinire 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 Dente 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 Stomaco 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 Di D D D D Trasportare Stomaco Acqua Acqua Pieno Pieno Insegnante Insegnante Giù Finire Finire Dente Dente Stomaco Stomaco Di Di Trasportare Trasportare Riempire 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 Collo Romanzo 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 Capo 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 Righello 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 Stare in piedi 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 Volere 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 camminare messaggio seguire riempire collo romanzo capo capo righello righello stare in piedi volere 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 camminare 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 messaggio messaggio seguire seguire insegnare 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 orologio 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 dire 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 danza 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 raccontare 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 piede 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 Farfalla Lavoro Lavoro Speranza Speranza Rana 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 Insegnare Insegnare Orologio Orologio Dire Dire Danza Danza Raccontare Raccontare Piede Piede Farfalla Farfalla Lavoro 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 Speranza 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 Rana Rana Speranza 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 Brutto. Gamba. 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 Enorme. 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 Bella. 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 Assente. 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 Assetato. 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 Astuccio Moneta Arrivo Sopra Brutto Brutto Gamba Gamba Enorme Enorme Bella Bella Assente Assente Assetato Assetato Astuccio Astuccio Moneta Moneta Arrivo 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 Turno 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 Fortuna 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 Studia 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 Corto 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 Allunno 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 Ciotola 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 Amaro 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 Preoccupazione Preoccupazione Provare Partenzeriore Turno Fortuna Fortuna Studia Studia Corto Corto Allunno Allunno Ciotola Ciotola Amaro Amaro Preoccupazione Preoccupazione Provare Provare Partenzeriore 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 Venire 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 Conoscere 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 A buon mercato A buon mercato A buon mercato A buon mercato freddo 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 taquino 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 madre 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 presto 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 verde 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 programma programma venire venire conoscere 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 basso basso a buon mercato a buon mercato a buon mercato freddo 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 taquino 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 presto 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 verde verde costoso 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 formica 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 forbici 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 palcoscenico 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 mnipote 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 grido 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 forte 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 cravat cravatta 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 soffio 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 cane cane costoso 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 formica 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 fiamma forci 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 palcoscenico nipote grido forte cravatta soffio soffio cane cane can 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 can